Silenzio, fuori tutti, fuori al campo, fuori al campo, fuori al campo, fuori al campo, 3, 2, 1, Silenzio, un'altra volta, fermi, fermi, fermi la, fermi la, rimettiamo a posto il numero, fermi, così come siete, grazie, bellissimo, 1, 7, 6, 5, 4, Silenzio, 3, 2, 1, kick! L'ultima volta, ultima volta, fermi, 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 silenzio, silenzio, grazie, attenzione, un po' contentata, non so, abbiamo un po' di pazienza e poi sento la vera della storia, con l'accordo più grande del mondo, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, click! Grazie, adesso, i numeri davanti al viso! Sono con la nette e sono da più, davanti al viso, davanti al viso, grazie! numero 5, 4, 3, 2, 1, click! a tutti i numeri davanti al viso, grazie! a tutti i numeri davanti al viso, grazie!